Fratelli e sorelle in Cristo, buongiorno. Oggi la nostra piccola meditazione riguarda la fede e il dubbio. Vogliamo sapere, tramite le scritture, tramite la nostra unica salvaguardia, che è la parola di Dio, se la fede e il dubbio sono compatibili. Perché più volte abbiamo sentito parlare, dire dalle persone che il dubbio è accettabile. Possiamo accettare il dubbio, sì, possiamo avere il dubbio fino a un certo momento, fino a un certo punto, e non permettere al dubbio di poter avere sopravvento su di noi. E così facendo per anni sono andato avanti finché lo Spirito mi ha spinto verso le scritture per dire: ma va a vedere in realtà cos'è la fede e cos'è il dubbio. Leggendo Giacomo 1, versetto 6, vediamo chiaramente che è scritto, leggiamo insieme: se poi qualcuno vi manca di saggezza, la chieda a Dio che dona a tutti generosamente senza rinfacciare e gli sarà data. Ma la chieda con fede, senza dubitare. Perché chi dubita è simile a un'onda del mare agitata dal vento e spinta qua e là. Vediamo che Dio ci dice tramite il suo servo Giacomo: ma la chieda con fede senza dubitare. Ci fermiamo un po'. Chiedere con fede senza dubitare significa che la fede è l'opposto del dubbio. Chiedere con fede senza dubitare. È chiaro, la fede è contraria opposto al dubbio. E vediamo cosa ne pensa il nostro maestro per eccellenza che è Gesù Cristo. Andiamo poi, leggiamo un passaggio insieme, fratelli e sorelle. Leggiamo questo passaggio in cui Pietro, lui vede Gesù camminare sul mare e a un certo momento lui vuole incontrare il suo maestro, e quando vede camminare Gesù Cristo camminare sull'acqua, lui dice a Gesù chiamarlo verso di lui. Gesù lo chiama, lui inizia a camminare sull'acqua come Gesù, però a un certo momento lui sfonda e sprofonda. Ma cosa dice Gesù? Vediamo la risposta. Cosa dice Gesù a Pietro? Leggiamo il versetto 30-31. Ma vedendo il vento ebbe paura chi? Pietro, e cominciando a affondare gridò: Signore, salvami! Subito Gesù, stesa la mano, lo afferrò e gli disse: uomo di poca fede, perché hai dubitato? Uomo di poca fede, perché hai dubitato? Quindi in realtà se Pietro era pieno, avesse la fede di Gesù, non avrebbe dubitato. Vediamo che la fede è contraria al dubbio, perché il dubbio è la mancanza di fede. Andiamo a leggere un altro testimone, fratelli e sorelle, insieme. Leggiamo un altro testimone in Luca 24, da 36 a 38. Ora, mentre essi parlavano di queste cose, Gesù stesso comparve in mezzo a loro e disse: pace a voi! Ma essi, sconvolti e atterriti, pensavano di vedere uno spirito. E egli disse loro: perché siete turbati? E perché sorgono dubbi nel vostro cuore? Quindi Gesù dice: perché sorgono dubbi nel vostro cuore? Perché il dubbio che nasce dal cuore diventa come un velo che impedisce al credente di poter vedere Gesù Cristo come Egli è. Il dubbio in realtà ci impedisce di vedere, di contemplare Gesù, il nostro Salvatore, come Egli è. Non potevano contemplare Gesù finché
rimanevano prigionieri di questi dubbi. Però Gesù Cristo nella sua misericordia viene incontro alla loro debolezza. Lui dice toccatemi, perché Gesù è un Dio d'amore. Lui viene sempre al nostro incontro. Quindi e ricordiamoci, fratelli, che nelle scritture è scritto in Ebreo 11, versetto 6, che senza la fede è impossibile piacere a Dio. Quindi senza la fede è impossibile piacere a Dio. Quindi significa che con il dubbio non possiamo piacere a Dio. Però Dio è misericordioso, ricordiamocelo. Perché Dio ci fa una promessa in Ebrei 12, versetto 2, fratelli e sorelle, e possiamo leggere insieme. In Ebrei 12, versetto 2, Gesù Cristo è scritto: fissando lo sguardo su Gesù, colui che crea la fede e la rende perfetta. Quindi dobbiamo fissare lo sguardo su Gesù come Pietro, però non abbassare lo sguardo e non dubitare. Mantenere sempre lo sguardo su Gesù Cristo, perché Lui farà nascere in noi la fede, perché è Lui che crea in noi la fede e la rende perfetta, affinché, fratelli e sorelle, possiamo avere la fede di Gesù. Non la fede di Abramo, non la fede di Giacobbe, non la fede di Mosè, come ogni volta prendiamo l'esempio di questi grandi uomini, di questi patriarchi, per giustificare le nostre debolezze. No, dobbiamo guardare a Gesù e sviluppare la fede di Gesù, non è la fede di qualcun altro. Quindi Gesù Cristo è il nostro Maestro a chi dobbiamo guardare. E Lui, visto che è il nostro Salvatore, è pronto sempre per poter venire incontro a noi, per poter... Quindi chi ascolta questo messaggio non si deve ribellare e dire ma no, ho bisogno di avere il dubbio per poter... No, le scritture dicono che il dubbio è contraria alla fede. Però Dio, conoscendo le nostre debolezze, vuole venire incontro alla nostra debolezza, soprattutto se al monte riconosciamo la nostra povertà spirituale. Allora Lui creerà in noi la fede e la renderà